perdersi nei boschi, in qualsiasi momento è un'esperienza sorprendente, memorabile e insieme preziosa. Solo quando ci siamo perduti, o meglio, quando abbiamo perduto il mondo, cominciamo a trovare noi stessi e a capire dove siamo e l'infinita ampiezza delle nostre relazioni. Quanto mi piace girare per i boschi, specie in situazioni del genere, quando il tempo è brutto, magari un banco di nebbia arriva a inghiottire la zona in cui ti trovi, ti fa sentire veramente lontano dal mondo, proprio in un'altra stella quasi, che è visibile solo nelle notti senza luna. Oggi siamo al Monte Carpegna, sto facendo un sentiero che faccio raramente, anche se mi piace parecchio, per un motivo, perché è un sentiero delle biciclette e magari farlo a piedi al contrario potrebbe essere pericoloso. Comunque, questi giorni c'era praticamente la nebbia su tutto il paese, su tutta la valle, e puntualmente stamattina è sparita. Però io mi sto dirigendo in cima perché il monte è abbastanza alto da toccare le nuvole e quindi lassù dovrei trovare un po' di nebbia, perché oggi ho proprio bisogno di trovarla. Cambio mano che ha proprio bisogno di trovare la nebbia. Speriamo. Intanto, prima di arrivare in cima, se riesco a trovare qualche composizione, mi fermo, me la faccio vedere, se no ci vediamo direttamente lassù. Siamo ufficialmente entrati tra la nebbia, ecco, è appena sparita. L'unica cosa è che, come potete vedere, tira tanto vento, per cui la nebbia va e viene. Oggi è una giornata veramente bellissima a impatto visivo. Questa nebbia che appunto sparisce e poi ritorna ha una forza visiva esagerata. Poi dopo è scomodo perché è freddo, è umido, e anche trovare una composizione quando ci sono tutte queste condizioni che imperversano, che giocano contro di te, è veramente fatica. Ora come ora non ho trovato niente, però non voglio assolutamente farmi scappare l'occasione che ho, perché oggi è veramente bello. Speriamo di trovare qualcosa. Sono riuscito finalmente a trovare la prima composizione della giornata. Ho questi alberi qui davanti, questi 5 alberi, come vedete attraverso il monitor della mia macchina fotografica, che sono quasi equidistanti. Questa è la roba che mi ha catturato. E tra l'altro c'è questo albero qui davanti, il primo alla fila, che diciamo è proprio l'asse centrale attorno al quale ruota proprio l'immagine. E ho deciso di utilizzare dei tempi non troppo lunghi perché ho bisogno di congelare il movimento delle foglie, già che oggi tira un sacco di vento. Per cui, per far questo, ho dovuto alzare un po' gli ISO, quindi ISO 400, e spero che la mia macchina fotografica riesca a reggere questi dati. E poi il diaframma lo metto a 6.3 perché voglio un po' di profondità di campo, sì, però non voglio che anche gli alberi dietro siano completamente a fuoco, perché come vedete ci sono dei pini sullo sfondo, eccoli là, che vorrei fossero leggermente sfocati, in modo che non rubino l'attenzione della scena. Adesso aspetto un attimo che la nebbia torni a inglobare un attimo, ad inghiottire questi alberi, in modo che dia quell'atmosfera magica che questo posto ha in questo momento. Ma più che altro ho anche bisogno che le nuvole che coprono il sole
su in cima si diradino leggermente così che possa arrivare più luce e la nebbia possa sembrare più fitta. È vero che è una cosa che posso fare anche in post-produzione, però secondo me è meglio cercare di prendere la condizione migliore possibile una volta che siamo sul campo, anziché poi andarla a simulare in post-produzione. Ne vale proprio la pena uscire di casa quando il tempo è orribile per andare a fare foto, perché sicuramente trovi qualcosa di interessante e la nebbia sostanzialmente quando piove in montagna c'è. E tra l'altro io volevo pubblicare un video venerdì scorso, poi dopo non l'ho pubblicato, il motivo l'ho lasciato scritto ed è che avevo fatto un macello con l'audio, però in quel video dicevo quanto sia importante abbandonare il letto, abbandonare ogni comodità e uscire nelle condizioni più improponibili per poter catturare una foto decente, per poter catturare una foto che dia anche uno sguardo nuovo al luogo che andate a fotografare, perché chiunque potrebbe andare lì durante una bella giornata di sole e fare la medesima foto che fate voi, però è raro che qualcuno stia su e venga a fare fotografie quando il tempo è questo. Una persona che vuol fare fotografia paesaggistica non può sperare di trovare lo scatto migliore della propria carriera fermando la macchina, abbassando il finestrino e scattando la foto. Non può pensare di trovare la luce perfetta stando su a mezzogiorno e fare una foto dal terrazzo. Purtroppo la fotografia paesaggistica è questo. Io non sono un fotografo, però sento che siano questi i passi da fare per migliorare. Io sono un fotoamatore, però la soddisfazione di vedere le vostre foto crescere sicuramente non è soltanto di chi fa foto per professione, ma anche di chi le fa per passione. Per cui se avete questa passione non state a casa con un tempo così, uscite, ne vale la pena. Ho trovato questa inquadratura in cui ho quest'albero in primo piano che mi fa da semicornice, in modo che l'attenzione ricada esattamente verso questo albero qua dietro che ora voi non vedete, che è praticamente tutto storto. Rompe visivamente tutte le regole, tutte le linee che sono formate dagli altri alberi che puntano direttamente verso il cielo, mentre invece questo qui è molto pendente. Tra l'altro l'occhio viene molto attirato dalla scena, poiché dietro c'è la nebbia e dietro la nebbia c'è il cielo che la schiarisce. Per cui l'occhio viene attirato fortemente, anche non volendo, cade lì. Allora, voglio utilizzare un diaframma abbastanza chiuso, quindi un diaframma a 11, di modo che io con un singolo scatto abbia più o meno a fuoco sia le radici di questo tronco qua davanti di cui vi parlo, sia il soggetto, soprattutto il soggetto, quindi nel caso faccio un focus stacking, però cerco di fare tutto in uno scatto. E poi farò anche un bracketing, perché effettivamente la scena è molto dinamica, è molto illuminata nelle luci, ma è molto buia nelle ombre e vorrei catturare una maggior ampiezza di dettagli possibile, quindi il bracketing è necessario in questo caso.
mi si sta scaricando ogni cosa e sono anche tutto fraido, quindi è ora di tornare verso casa. Peccato, perché le condizioni mi piacevano veramente, è molto suggestivo stare nel bosco quando c'è la nebbia. Purtroppo sono riuscito a fare soltanto 2 foto, proprio pochissimo, perché è un po' una delusione, ma d'altronde ne ho fatta una, come avete visto in precedenza, che ancora non ho editato, quindi non so come verrà, però ho delle buone aspettative. Spero di riuscire a ricavare qualcosa di bello da quella foto. Comunque, una piccola considerazione, che fare fotografia paesaggistica in un bosco non è mai facile, perché è pieno di alberi e quando trovate un soggetto dovete cercare di incastrarlo bene e di comporlo bene insieme a tutti gli alberi che ci sono lì vicino, quindi magari vi spostate a destra, vi spostate a sinistra e nello spostamento si rivelano altri alberi che rimangono comunque in una posizione scomoda per l'inquadratura. Invece la nebbia ha quel potere, oltre di rendere un'atmosfera veramente magica e surreale, di rendere molto più semplice la scena, perché magari molti di quegli alberi, devo cambiare mano, perché magari dicevo molti di quegli alberi che vi darebbero fastidio con la nebbia non si vedono, il che è un bene, quindi non ci sono lati negativi secondo me prendere, star su la mattina e andare a fare foto nel bosco quando c'è la nebbia, quando piove, quando tira il vento. È un contatto estremo, non esageriamo, però è un contatto veramente ravvicinato con la natura e bisogna farlo, ve lo consiglio caldamente. Comunque io ora non ho più nient'altro da dirvi, spero che questo video vi sia piaciuto, nel caso fate tutte quelle belle robine, lasciate un like, iscrivetevi eccetera e noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto, ciao ciao!